Pazzo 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 Riscrivere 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 Impasto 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 Prova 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 Raccogliere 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 Singolo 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 Qualunque Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Arvolgere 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 grattacielo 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 bagnato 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 pazzo pazzo riscrivere riscrivere impasto impasto prova prova raccogliere raccogliere singolo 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 qualunque cosa qualunque cosa avvolgere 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 grattacielo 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 bagnato bagnato delicatamente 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 casco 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Esplosione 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 Ragno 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 Pollice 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 Arriso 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 Condividere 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 Pollice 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 soffio delicatamente delicatamente casco casco essere d'accordo essere d'accordo esplosione esplosione ragno ragno pollice pollice riso riso condividere condividere fallo soffio soffio ricordare ricordare abuso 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 schema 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 telecamera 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 popolazione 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 Consapevole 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 Cencioso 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 Circa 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 Noce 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 Pecora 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 Ricordare Ricordare Abuso Abuso Schema Schema Telecamera Telecamera Popolazione Popolazione Consapevole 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 Cencioso Cencioso Circa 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 Noce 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 Pecora Pecora Posizione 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 tutti superuomo pillola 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 laboratorio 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 capitolo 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 Copia. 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 Elezione. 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 Caldo. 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 Rappresentare. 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 Posizione. Posizione. Tutti. Tutti. Superuomo. Superuomo. Pillola. Pillola. Laboratorio. Laboratorio. Capitolo. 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 Copia. Copia. Elezione. Elezione. Caldo. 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 Rappresentare. Rappresentare. Stretto. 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 Ragazzo. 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 Gara. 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 Galleggiante. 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 Rotolo. Rotolo. Rotolo Rotolo Spaventare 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 Il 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 Orologio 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 Schiudere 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 Eroi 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 Stretto Stretto Ragazzo Ragazzo Gara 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 Galleggiante Galleggiante Rotolo Rotolo Spaventare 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 Il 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 Orologio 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 Schiudere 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 Orologio Membro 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 morto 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 laccio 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 amicizia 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 granchio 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 progetto progetto lavoro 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 desiderio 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 scuola materna scuola materna scuola materna scuola materna leone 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 membro membro morto morto laccio laccio amicizia amicizia granchio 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 progetto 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 lavoro lavoro desiderio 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 scuola scuola materna scuola materna leone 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 relazione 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 ravanello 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 Comporre Comporre Ordinare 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 Esplorare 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 Folla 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 A A A A A Inquinamento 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 Informatica Microfono Relazione Ravanello Comporre Comporre Ordinare Esplorare Folla A A Inquinnamento Informatica Informatica Microfono Microfono Palazzo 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 Improfondità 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 In profondità Fallimento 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 Favola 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 Messaggio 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 Insieme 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 Pauruso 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 Isola Isola Crescita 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 Palazzo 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 In profondità In profondità In profondità Fallimento Fallimento Il profondità oltre Superazione Insieme. Pauroso. Pauroso. Isola. Isola. Crescita. Crescita. Dispositivo. Dispositivo. E. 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 Futuro. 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 Corretta. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. a partire dal malattia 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 trasmissione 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 diapositiva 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 fabbricante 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 superficie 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 e e e futuro futuro corretta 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 attività commerciale attività commerciale a partire dal a partire dal malattia malattia trasmissione histico trasmissione وهq diapositiva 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 fabbricante diapositiva Ponza Superficie Palloncino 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 Grotta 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 Brocca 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 Racconto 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 Pipistrello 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 Trascurare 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 Romanzo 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 Sambuco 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 ora palloncino grotta brocca racconto pipistrello trascurare romanzo sambuco sambuco metà metà ora ora corsa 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 volare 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 incinta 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 difettoso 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 prezzo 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 chomo professore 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 negativo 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 assistenza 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 pianeta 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 corsa corsa onestà onestà volare volare incinta incinta difettoso difettoso prezzo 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 professore professore negativo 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 assistenza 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 pianeta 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 matrimonio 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 torta salto salto terra terra necessario indicare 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 orgoglio orgoglio sottomarino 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere matrimonio matrimonio torta torta salto salto terra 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 scientific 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 necessario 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 indicare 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 orgoglio orgoglio sottomarino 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 concentrarsi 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 hanno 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 schiocco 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 ingegneria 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 Scuotere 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 Esclamazione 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 Salvare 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 Visita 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 Veramente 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 Concentrarsi Paracadute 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 Concentrarsi Concentrarsi. Concentrarsi. Hanno. Hanno. Schiocco. Schiocco. Ingegneria. Ingegneria. Scuotere. Scuotere. Esclamazione. Esclamazione. Salvare. Salvare. Visita. Visita. Veramente. Veramente. Paracadute. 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 Incontro. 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 Disegnare. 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 Cerchio. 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 Villaggio. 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 Accanto. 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 Erba. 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 Ultrasuono. Ultrasuono. Conseguenze. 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 orientale. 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 Lupo. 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 Lupo Incontro Incontro Disegnare Disegnare Cerchio Cerchio Villaggio Accanto Erba Ultrasuono Ultrasuono Conseguenze Conseguenze Orientale Orientale Lupo Salato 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 Copione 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 Collezione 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 di diplomato cantare cantare rapido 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 arma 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 adesso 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 serratura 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 salato salato copione copione collezione collezione di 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 diplomato diplomato cantare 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 rapido rapido arma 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 adesso adesso spesso serratura serratura bozza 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 tratto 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 support supporto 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 pure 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 tre progredicere progredirre progredire progredire Acuto Sfare riferimento Sfare riferimento Sfare riferimento Sfare riferimento Così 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 Regalo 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 Ruolo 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 Bozza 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 Tratto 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 Progredire Progredire Acuto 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 Fare riferimento Fare riferimento Così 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 Attrezzatura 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 Avvisare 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 Riciclare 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 Ossigeno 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 Cenno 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 Umore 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 Elicottero Cinghia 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 Guanto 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 Architetto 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 Attrezzatura Attrezzatura Avvisare Avvisare Riciclare Riciclare Ossigeno Ossigeno Cenno Cenno Umore Umore Elicottero Elicottero Cinghia Cinghia Guanto Guanto Architetto Architetto Rullo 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 Ascolta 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 Pacco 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 Spavento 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 esattamente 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 pubblico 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 ricevuta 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 schermo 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 ruvido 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 vaso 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 rullo rullo ascolta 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 pacco pacco spavento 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 esattamente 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 pubblico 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 ricevuta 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 schermo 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 ruvido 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 vaso vaso ruvido nascita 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 metropolitana metropolitana volere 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 limite limite unire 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 sottobicchiere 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 prestazione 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 gentile Gentile, gentile, gentile. Sangue, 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 sangue. Scoppio, scoppio, scoppio. Nascita, nascita. Metropolitana. Metropolitana. Volere. Volere. Limite. Limite. Unire. Unire. Sottobicchiere. Sottobicchiere. Prestazione. Prestazione. Gentile. Gentile. Sangue. Sangue. Scoppio. Scoppio. Nessuna. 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 Odore. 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 Marito. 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 Alba. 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 Poco. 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 Compagno. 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 Nube. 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 Università. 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 Riempimento. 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 Nessuna. Odore. Odore. Marito. Marito. Alba. Alba. Nube. Poco. poco compagno compagno nube nube università università riempimento riempimento vicino vicino pasto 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 debole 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 fraintendere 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 curioso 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 noi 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 bollettino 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 mettere made make mettere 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 grave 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 Incassato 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 Completare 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 Pasto Pasto Debole Debole Fraintendere Fraintendere Curioso Curioso Noi Noi Bollettino Bollettino Mettere Mettere Grave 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 Incassato Incassato Completare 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 Cucciolo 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 Organo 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 Giro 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 Propriamente Sedersi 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 Condizione Condizione Può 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 Gallone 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 cartello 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 cucciolo cucciolo organo organo giro giro propriamente propriamente sedersi condizione condizione può può gallone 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 energia energia cartello cartello sopra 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 distruggere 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 Navicella spaziale Che cosa? Che cosa? Che cosa? Principessa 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 Pensare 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 Stabilire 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 Unico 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 Ingegnare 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 Conchiglia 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 Sopra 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 Distruggere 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 Navicella Spaziale Navicella Spaziale Che cosa Che cosa Che cosa Principessa Principessa Pensare Pensare Stabilire Pensare Stabilire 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 Sopra Unico Ingegnare Ingegnere Conchiglia Conchiglia Piede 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 Campione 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 O O O O Ruota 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 Stato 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 Disaccordo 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 Morte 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 Sì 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 Marino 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 Piede Piede Campione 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 O O O Ruota Ruota Un' Campione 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 Plane Campione Fondazione Campione Di Morte Morte Se Se Prezioso Prezioso Marino Marino Riga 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 Mostro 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 Continente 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 Opinione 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 Piccione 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 Inviare Inviare Scena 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 Clima Clima Aumentare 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 Mancione Mancione Di Riga Mostro Continente Opinione Piccione Piccione Inviare Inviare Scena Scena Clima Clima Aumentare Aumentare Mancia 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 Maschera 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 Parlamento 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 Salvo che? Abbastanza. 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 Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Separato. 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 Silenzioso. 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 Ferita. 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 Primestre. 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 Regola. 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 Maschera. Maschera. Parlamento. Parlamento. Salvo che. Salvo che. Abbastanza. Abbastanza. Parte inferiore. Parte inferiore. Separato. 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 Silenzioso. Silenzioso. Ferita. Ferita. Primestre. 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 Regola. Regola. Permettere. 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 Inquinare. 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 Idioma. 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 Formica. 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 Turista. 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 Ambiente. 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 Rispondere. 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 fino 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 ristorante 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 eco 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 permettere permettere inquinare inquinare idioma idioma formica formica turista turista ambiente ambiente rispondere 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 fino fino ristorante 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 scopo preferito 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 profuso confuso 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 attraente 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 qualità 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 separazione francobollo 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 credibile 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 pilota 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 meravigliarsi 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 Scopo Scopo Preferito Preferito Confuso Confuso Attraente Qualità Separazione Francobollo Francobollo Credibile Credibile Pilota Pilota Meravigliarsi Meravigliarsi Ne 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 Impedire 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 Scortese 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 sciacquare domare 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 pericolo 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 tempesta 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 superiore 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 decisamente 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 difficoltà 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 impedire scortese sciacquare domare pericolo tempesta superiore decisamente decisamente difficoltà pellacanestro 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 braccio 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 libro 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 marmellata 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 attenzione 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 oncia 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 toro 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 sensibile sensibile scimmia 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 lamento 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 medico pello pello medico i miei min le lamento i miei marmellata attenzione attenzione oncia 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 toro toro sensibile scimmia scimmia lamentarsi lamentarsi condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase tavola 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 riposte riposte in pace riposte in pace riposte in pace riposte pistola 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 Più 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 Dedicare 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 Tu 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 Verso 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 Rana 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 Foglia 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 Condanna Frase Condanna Frase Tavola Tavola Ripose in pace Ripose in pace Pistola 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 Più Più Dedicare Dedicare Tu Tu Verso Verso Rana Rana Foglia Espedizione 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 Penne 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 Pelle Tentativo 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 Arretrato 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 Arrendere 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 Immaginazione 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 Cittadino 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 Vela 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 Cittadino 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 Arretrato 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 rendere immaginazione immaginazione cittadino cittadino raschiare raschiare vela vela avere intenzione avere intenzione lavello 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 ferro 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 su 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 selvaggio importa import lavello ferro su su respirare respirare connessione connessione abilità abilità intonazione intonazione argomento argomento selvaggio selvaggio import import rimanere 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 droga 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 trigione trigione marinaio marinaio bisogno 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 cellula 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 sesso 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 quindi miganere questo Splendere Splendere Fata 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 Cooperazione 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 Rimanere Rimanere Droga Droga Trigione Trigione Marinaio Marinaio Bisogno Cellula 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 Sesso Sesso Splendere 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 Fata Fata Cooperazione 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 Nominare Nominare Soddisfare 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 ospite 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 fascino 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 vita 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 genetico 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 diverso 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 seppellire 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 nominare soddisfare ospite ospite fascino vita vita genetico diverso bicchiere bicchiere seppellire seppellire vedere modello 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 buio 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 medico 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 sospiro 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 caratteristica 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 gioielli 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 smeraldo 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 preparativi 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 religiosità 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 so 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 modello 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 buio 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 medico medico sospiro sospiro caratteristica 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 gioielli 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 sospiro sospiro gerekati sospiro lo diverse da s 한다 trabajandi sso divertente avventura avventura capelli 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 spezzatura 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 genaticamente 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 colpa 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 tabacco stupire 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 doccia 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 ferire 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 divertente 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 avventura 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 capelli capelli nod hot spezzatura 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 Tabacco Stupire Stupire Doccia Doccia Ferire Ferire Libra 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 Riuscito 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 Speranza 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 Vigore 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 Campagna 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 Calma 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 Appendice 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 Cliente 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 Palma Passante Speed Passante Palma Pichlagen Buscard Riuscito Speranza Speranza Vigore Vigore Campagna Campagna Calma Calma Appendice Appendice Grano Grano Cliente Cliente Passante Passante Accettare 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 Bistecca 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 Relitto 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 Sperimentare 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 Soffrire Sperimentare abbaiare sembrare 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 mondo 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 agenzia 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 tradizionale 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 accettare accettare bistecca bistecca relitto sperimentare sperimentare soffrire soffrire abbaiare abbaiare sembrare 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 mondo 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 agenzia agenzia diffida tradizionale tradizionale stray stare in piedi stare in piedi Stare in piedi, ruotare, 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 asta, asta. Asta, asta, invitare, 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 brillante, brillante. Brillante, brillante. Guida. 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 Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Successo. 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 Urlo. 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 Risposta. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Ruotare. Ruotare. Asta. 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 guida dito del piede successo urlo risposta risposta dolori dolori dolore bip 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 capo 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 interruttore modificare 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 frequenza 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 riserva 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 api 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 pastore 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 rotazione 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 dolore dolore bip bip capo interruttore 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 modificare modificare frequenza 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 riserva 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 ape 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 pastore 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 rotazione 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 fino non li par ritorniamo alla